Tu da dove fuggi, straniero? Cerco una persona. Vieni avanti e dia questa brava gente il tuo nome. Django. Hai intenzione di sposarlo? John mi ha salvato la vita. Sono morti tutti. Ho seppellito tutta la famiglia di Sarah dopo la guerra. Li hai uccisi tu. Quanto vorresti? È la nostra città. Non è in vendita. Combatteremo contro di loro e distruggeremo tutto ciò che deve essere distrutto. La terra appartiene a me. Se vuoi restare qui, devi avere una visione e devi avere dei sogni. Un uomo che non sa sognare è un uomo perduto. Per sempre. Non mi fido di un cowboy che non ha ideali. Non sono più un soldato confederato. Non mi riferisco a quello che sei. Sto parlando di quello che hai fatto. Anch'io sono morto molto tempo fa. Ma adesso sono qui. Tutti meritiamo una seconda chance. Credi davvero che ci venga data? Il sangue vince su ogni cosa. Sei pronto a sfidare il destino?